La mia scelta in te, quando ero perduto, fu quando tu mi hai donato la tua vita, che ha coronato la mia esistenza in te, cambiato il mio spirito e l'anima e il mio corpo, ti rianimo e una promessa usci dal mio cuore di far la tua volontà, oggi, domani e sempre in eternità, vicino a te, o mio Signore, creato del cielo e della terra, quando separato le acque dalla terra, ha fatto l'amo ed eva, e ogni essere animale, ogni luogo hai santificato, e dopo sei giorni ti sei riposato, soddisfatto di ciò che hai, ha deviuto in tutta la tua opera sul nostro sistema solare, che risprende in te, o mio Dio, mio Signore, Amen, Alleluia, Amen, Alleluia a te. Grazie. Grazie. Grazie.